Carissimi telespettatori, rieccoci insieme, siamo in diretta con il nostro ospite. A questo punto ve lo presento subito, Fabrizio Cremonini, ben arrivato qui con noi, grazie di averci raggiunto perché viene da Bologna. Vengo da Bologna, non sono parente del cantante Cremonini, no, perché ormai Cesare Cremonini è diventato talmente popolare che appena Cremonini, ma lei è parente? No, infatti, lasciamo stare, esatto, la gradi parentela. Però vengo da Bologna, sotto la pioggia. È stato un diluvio pazzesco, temperature, vabbè, lasciamo stare, altro che primavera. Ed è responsabile marketing di IGD SPA, e quindi immobiliari della grande distribuzione. In modo particolare noi parleremo proprio di questo. Tante volte abbiamo parlato della piccola distribuzione, piccoli negozi, centri commerciali naturali, le città, rivitalizzarle, eccetera. Questa volta puntiamo invece la lente d'attenzione a un mondo di grande distribuzione che dà in locazione in realtà poi i negozi per quanto riguarda poi le catene, franchising e la grande distribuzione, che però sta operando a livello nazionale, quindi finalmente i nostri telespettatori dell'Emilia Romagna diranno finalmente un bolognese che viene da voi in studio. Ebbene sì, ce l'abbiamo, che però stanno operando appunto a livello nazionale con 30 circa centri commerciali in un'ottica di principio diversa. In che senso? Cioè stando ben attenti e concentrandosi su questo aspetto, cioè ci sono moltissimi centri commerciali che sorgono in località un po' sperdute, un po' fuori dalla portata e che costituiscono dei nuclei vitali importanti per i residenti. Molti paesi sono sorti dal nulla lungo le strade, lungo le arterie, non hanno un centro storico e non hanno nemmeno dei negozi che possono essere poliedrici. Raggiungere la città non per tutti è semplice ed è solo nella cittadina dove si possono fare gli acquisti. Questi centri commerciali invece costituiscono un fattore aggregativo sociale. Se poi all'interno, per iniziativa proprio dei centri commerciali stessi, di chi li organizza, vengono anche iniziative di tipo sociale che servono alle persone, ai più giovani, ai bambini, alle famiglie, agli anziani, eccetera, è un modo diverso di concepire la grande distribuzione. Quindi non solo nell'ottica del poi fare all'acquisto trovi quello che soddisfa le tue esigenze, ma soprattutto trovi uno spazio interattivo, propositivo, educativo. E l'esempio ultimo è stata un'iniziativa, per esempio a San Donato di Piave. Anche qui il centro commerciale Piave si colloca non nel centro cittadino, un po' al di fuori, in un luogo dove effettivamente afferiscono delle persone perché non hanno null'altro vicino che fare acquisti, cioè dovrebbero farlo diversi chilometri anche a piedi un po' distante, e c'è stata un'iniziativa in partnership con l'USL 10 di San Donà, della zona del Veneto orientale, dove si parla di prevenzione per la salute, di tutela, di attenzioni particolari ad alcuni comportamenti dei cittadini che possono essere anche indotti dall'allettamento che dà il centro commerciale, ma dove appunto proprio lì viene detto: attenzione, se vuoi fare un acquisto consapevole, orientati verso questa tipologia di prodotti che fanno bene alla tua salute anziché a quest'altri. Quindi ti educo a cercare di avere dei comportamenti corretti per star bene il più a lungo possibile e non finire quindi in ospedale o in altre situazioni che non sono le più congeniali. Questo è un esempio, vero? Ma voi ne fate tanti? No, ne facciamo tanti. Innanzitutto complimenti, bravissima Elena, sei stata straordinaria ormai. Tutto estremo. No, ma oltre a essere stata assolutamente, come si dice, no, sintetica, hai anche espresso dei concetti che sono la nostra realtà, quindi devo dire che se hai bisogno di cambiare attività, un posto come responsabile marketing in IGD non permetterei mai di portarle via. Veramente ottimo. Comunque in effetti hai detto concretamente quello che è il nostro tipo di attività. IGD, diamo due parole anche su IGD, visto che ho questa opportunità. Noi siamo presenti come IGD in 11 regioni italiane, è una property company, quindi una società che è proprietaria delle gallerie commerciali, dei centri commerciali e che comunque oltre ad essere proprietaria li gestisce, quindi tutto sommato è una realtà anomala nel settore. Esatto, diversa dalle altre. Diversa dalle altre, quindi proprietaria e gestore allo stesso tempo. Noi abbiamo 23 centri di proprietà e gestione, più un'altra decina solamente in gestione in 11 regioni. Siamo fortissimi in Emilia-Romagna, visto che noi nasciamo come Emiliano-Romagnoli, quindi abbiamo Bologna e tutta l'area romagnola, abbiamo 2 centri in Veneto, a San Donà, come menzionato in precedenza, che è il centro Piave, e a Conegliano, che è il centro commerciale Conè. Poi siamo in Lombardia, in Piemonte, poi andiamo fino in Sicilia, dove abbiamo recentemente inaugurato anche un centro a Catania e uno a Palermo. Quindi siamo un po' su tutto il territorio nazionale. Belle sfide anche per i tempi che corrono. Belle sfide, cioè. Infatti questo è vero, tant'è che noi piacciono molto le sfide, no? E tra l'altro
proprio per venire incontro a quello che tu hai detto, che è reale, noi abbiamo una mission ben precisa, che è quella di fare comunque attività, e adesso noi qui stiamo facendo vedere anche una serie di eventi che facciamo su tutti i centri, perché noi abbiamo cercato di accentrare un po' di attività che possano portare comunque beneficio ai numerosi ospiti dei centri. Sono attività di aggregazione, attività che portano avanti anche un discorso territoriale. Per esempio noi abbiamo lanciato un prodotto esclusivo per noi che è un talent show dove reclutiamo, chiaramente è un'idea abbastanza banale perché lo stanno facendo dappertutto, però è la prima volta che si fa all'interno di un centro commerciale dove si portano avanti realtà locali, diamo spazio, diamo una vetrina, diamo un palcoscenico alle realtà locali. E per venire all'aspetto solidale, come hai detto tu in precedenza, noi facciamo molte attività di servizio per gli ospiti dei centri e crediamo molto in un aspetto, che è l'aspetto educativo che è il centro commerciale. Ormai sono diventati i nuovi media, sono considerati il settimo media, sono punti dove comunque divulgano delle notizie e delle informazioni. È normale ed è fondamentale che queste notizie, informazioni, questi messaggi siano assolutamente educativi. Cioè dobbiamo lanciare dei messaggi importanti. Hai parlato di Salutando, che è un evento di prevenzione che si fa a San Donà e che induce le persone a educarsi, a essere educate sia alla prevenzione salutare, ma anche ad orientarsi sulle modalità d'acquisto, cioè quello che fa bene e quello che non fa bene. È importantissimo, cioè, lanciare questo messaggio io vorrei tornare su sociale. questo evento, perché se non sbaglio questo è il weekend, l'ultimo weekend dedicato. Esatto. Che cosa avviene? E quindi comunichiamolo a tutti coloro che fossero interessati, che passano per la zona. Ci sono dei convegni proprio legati alla salute, sul cuore, sull'alimentazione, dei momenti di prevenzione reale, proprio il test glicemico piuttosto che l'elettrocardiogramma, insomma la misurazione. Ci sono del personale paramedico, assolutamente, medico infatti è fatto in collaborazione con la Croce Rossa e con l'USL 10 che ci ha dato anche gentilmente il loro apporto per fare una reale prevenzione. Poi chiaramente siamo in un centro commerciale, non è che possiamo fare un attacco piuttosto che però la pressione, ma è soprattutto fondamentale il messaggio di educazione alla prevenzione, cioè le persone devono rendersi conto che prevenire è meglio di curare, quello che dicevano gli antichi detti, che questi detti popolari poi alla fine hanno sempre un fondo notevole di verità. Prevenire è molto meglio che curare. Adesso tra l'altro la medicina ti porta ad fare dei percorsi importanti di prevenzione, cioè adesso riesci veramente con largo anticipo a scoprire quello che potrebbero essere delle malattie che nel futuro potrebbero esplodere e poi curarle e prevenirle evitando situazioni invasive. È chiaro che c'è sempre un po' di paura, di timore, no? Uno dice no, aspettiamo che succeda, ma in realtà oggi puoi veramente curare anche le malattie più gravi perché si riesce a farlo solamente muovendosi in anticipo. Ecco, quindi con Salutando, che è questo evento che facciamo al Centro Piave, lanciamo questa cultura, ma il discorso proprio veramente a 360 gradi, noi vogliamo nei nostri centri portare avanti proprio un discorso che sia di supporto educativo per il cittadino, facciamo tantissime attività con le scuole, tantissime attività con i giovani, con i ragazzi, ma sono sempre attività che hanno comunque uno scopo artistico, culturale, benefico, solidale. Questo è fondamentale, crediamo in questi valori proprio nella mission della nostra società, nella mission di Coop e nella mission di IGD. Infatti stavo pensando, non a caso all'interno abbiamo la Coop. Esatto, noi a parte un centro solo che si trova in Piemonte, in tutti i nostri centri l'ancora alimentare è la Coop. Ecco, e quindi chiaramente siamo legati a questo. Lancio una cosa che potrebbe essere provocatoria: nei nostri centri non troverai mai forse una persona uscita dal Grande Fratello, ma non per andare contro il grande, no, però perché noi vogliamo creare, se vogliamo far venire un testimone, vogliamo fare un testimone di valore, che abbia fatto qualcosa di importante nella sua vita. A Conegliano, per esempio, abbiamo avuto di recente un evento sullo spazio, a tema astronomico, abbiamo avuto Margherita Hack, e Margherita Hack ha portato 2500 persone all'interno del centro commerciale Conè, solo venute per ascoltare e vedere lei. E la settimana dopo il Guidoni, che è l'unico astronauta che abbiamo avuto in Italia, anche lui è riempito. Quindi vuol dire che se lanci poi la cultura e certi valori, non è che poi vadano in contrasto, in antitesi
con la popolarità. Forse, esatto, la rendi anche più accessibile, più fruibile, quindi questa è una cosa molto importante. C'era questo qui invece? Cioè, questo è un evento che facciamo su tutti i nostri centri Colant, sempre di prevenzione. L'abbiamo fatto quest'anno, il secondo anno, l'anno scorso abbiamo fatto per la prevenzione al tumore mammario, quest'anno è il tumore alla tiroide, scusa, l'anno scorso col melanoma, quest'anno tumore mammario e tiroide. Loro vengono 3 giorni all'interno di un centro commerciale con un camper e fanno proprio attività di screening, ma molto approfondito, tant'è che l'anno scorso i dati sono stati inquietanti, abbiamo fatto il melanoma, abbiamo avuto quasi il 15% delle persone che hanno fatto l'esame che sono state mandate al medico. Ovviamente non vuol dire che ci fossero patologie gravi, però comunque erano delle solide attenzioni che abbiamo evidenziato, quindi sono attività che, ecco, qui sono alcuni dei nostri testimoni, come vedete vengono sempre personaggi che comunque nella loro vita hanno fatto qualcosa e sono artisti veri, non stiamo parlando della persona improvvisata, non saper fare niente. C'era un messaggio prima, chiedo magari della regia se ce lo rimettono in onda, che così possiamo anche leggerlo e vedere insieme di dare la risposta al nostro telespettatore. E sostanzialmente, ecco qua, cosa ne pensa l'ospite dei nuovi modi di apertura in Veneto? Lavori sempre e non stai mai con la famiglia, visto che ho parlato di sociale. Parliamo delle aperture domenicali. Ci butta nell'argomento, perché abbiamo parlato di sociale, quindi qua mi ha toccato una... Lo so che questo è un aspetto molto, molto delicato e soprattutto in Veneto, dove tra l'altro il Presidente della Regione sta anche muovendosi per far sì che ci siano delle autonomie regionali proprio per le delibere sulle aperture, in modo tale che non si segue la direttiva nazionale che adesso diciamo lascia completamente la libertà di apertura. Ci faccia la differenza Veneto e Emilia Romagna innanzitutto. No, ma adesso sono le normative nazionali, quindi le aperture domenicali ormai sono dappertutto e tutte. E voi come noi adesso chiaramente ci siamo... Cioè avete avuto un incremento di fatturato? Allora, abbiamo avuto un incremento di presenze. Un incremento di presenze perché comunque hai un giorno in più di apertura. Tutto sommato, anche stante comunque l'andamento, perché l'andamento non è dei migliori, poi dopo io ho portato anche 2 slide che facevano vedere infatti, un po' gli andamenti anche sui fatturati, quindi non ci sono stati dei picchi di aumento di fatturato con le aperture domenicali, anche perché essendo aperti tutti poi alla fine si sono spammate su 7 giorni. Noi ecco, ci adeguiamo a quello che ormai il trend comune, quindi abbiamo le aperture domenicali, cerchiamo però di sostenere, di aiutare, di ascoltare soprattutto gli operatori che potrebbero trarre non troppi benefici da queste aperture. Cioè cosa vuol dire? Vuol dire il piccolo operatore che magari si trova ad aumentare i costi, eccetera. Noi cerchiamo di stargli vicino in quale modo? Ascoltandolo, quindi cercando comunque di venire incontro a quelle che sono le sue esigenze, cercando anche di sostenerlo. Sostenerlo a volte anche con delle temporanee dilazioni nei pagamenti, cercando soprattutto di creare anche economie di scala, cioè facendo comunque azioni che possano portare a diminuire i consumi, a diminuire i costi, magari con accordi quadro che siano alla fine portino a economie di scala. Lo stesso sulle attività promozionali, sugli eventi. Noi con l'ufficio marketing centrale, che seguo io, quindi la mia materia, cerchiamo di avere eventi da fare su più centri in modo tale che si creino economie anche di scala in questa direzione. Invece nella slide che avete visto rimettiamo prima, magari c'era un pochino l'andamento nostro e le vendite a livello generale. Ecco, qui stiamo parlando del 2012. Da parte nostra, sul 2011 abbiamo comunque avuto una tenuta degli ingressi, anzi rispetto al 2011 sono aumentati dello 0,6%, quindi le presenze all'interno dei nostri centri rispetto al 2011 sono aumentate. Sono diminuite le vendite dei tenants, cioè con una diminuzione di un 3% rispetto all'anno precedente. Traduciamo per i non addetti ai lavori, vendite tenants. Cioè, i tenants sono i punti vendita, sostanzialmente sono gli operatori che sono all'interno, scarpe, Pittarello piuttosto che H&M, piuttosto che quindi Piazza Grande. Quindi le persone affluiscono, però non comprano sostanzialmente. Ecco, noi ci manteniamo, e qui è importante vedere anche il dato nell'ultima riga,
questo che è indicato sono le tendenze delle vendite nella grande distribuzione a livello generico, non nei centri IGD. Quindi la tendenza è la stima di CNCC, che è il Consorzio Nazionale dei Centri Commerciali, prevede una diminuzione del 3,2% a livello nazionale, noi siamo al 3,1%, quindi siamo stati sotto, sì. siamo stati in media, diciamo. Ecco, purtroppo questo è il dato anche dovuto un po' a una sorta di crisi. Chiaramente sono dei settori che, ahimè, ne risentono maggiormente. Qui possiamo aprire tutta una porta su quelle che sono le tendenze del consumatore. Chiaramente sono dei settori come l'elettronica, che ha avuto un grandissimo boom nel 2010. E ha tenuto tutto sommato abbastanza rispetto ad altri, perché sì, però cioè, rispetto ad altri settori, però ne risentite. Ne risente, cioè il 2010 è stato un anno boom, perché? Perché con lo switch off digitale, poi ve ne sapete qualcosa, essendo leader nel settore del digitale, quindi siete una televisione, un grosso media, sapete quanto è stato il boom. Quindi tutti a ricorrere all'elettronica, televisione, decoder, televisione a LED con il decoder integrato, eccetera. Poi purtroppo l'hanno comprato tutti, il 3D secondo me non ha avuto così tanto, non ha preso così tanto a livello di un video, quindi questo ha portato a un calo. Però ecco, l'abbigliamento è un altro settore che è un pochino ha difficoltà, sì, è normale, perché quando c'è tutto sommato calato un pochino il potere d'acquisto del consumatore, è normale che alla fine si tolgono certi beni, magari la spesa la fanno lo stesso, prendono un paio di pantaloni in meno. Però ecco, il dato che emerge è che sono aumentate le presenze da noi, sono calati gli acquisti, quindi vuol dire che lo scontrino medio è un pochino diminuito, è diminuito il potere d'acquisto sostanzialmente questo ritorniamo ai problemi. Come funzionano nei vostri negozi le aperture? Forse qualcuno che vuole proporsi per cambiare? Noi siamo aperti praticamente tutti i giorni, a seconda dei centri, dalle 8:30, 9 fino alle 20, 21, insomma questo orario, tutti i giorni. Chiaramente chi entra all'interno di un nostro centro commerciale, noi funzioniamo come un condominio, cioè uno entra, paga una quota di affitto alla proprietà, che nella stragrande maggioranza è IGD, e poi paga una quota condominiale che viene messa all'interno di un budget consortile dove rientrano tutte le spese di normale gestione, quindi la manutenzione, la vigilanza, sicurezza e tutte le spese promozionali. Quindi bisogna tener conto che ci sono sempre dei costi fissi che in ogni caso devono in qualche modo essere ammortizzati dal rivenditore in un modo. Assolutamente, però chiaramente noi parliamo anche di presenze importanti, perché poi tutte queste attività portano dei benefici, perché se io vi do un dato generico, prendiamo i centri di proprietà IGD, 23 centri in tutta Italia, hanno nell'arco di un anno più di 70 milioni di presenze, cioè parliamo di 8, 10, 12, esatto. 15.000 persone che gravitano ogni giorno all'interno di un centro commerciale, e tra l'altro sono anche persone attente, perché quando vai in un centro commerciale guardi, sei sempre attento a cogliere tutte le opportunità, quindi è chiaro che questo porta... L'occhio è iperstimolato. Infatti, ragionando al contrario rispetto a come avviene, perché tante volte mi è capitato di provocare gli operatori commerciali, esercenti della situazione Confcommercio, dicendo: ma se a questo punto voi vi arrabbiate, tra virgolette, contro la grande distribuzione, che cosa è il risultato, l'elemento vincente della grande distribuzione organizzata di questi centri commerciali, tale da costituire un fattore di attrazione irrinunciabile per il cittadino, e che quindi voi dovreste mutuare per riuscire a carpire ancora un po' di quel che resta, perché in fin dei conti gli affitti magari da una parte sono, magari dall'altra sono, e quindi non c'è assolutamente, soltanto che appunto uno prende un negozio all'interno della grande distribuzione e ha la certezza che bene o male le persone davanti ci transiteranno, poi sta la qualità merceologica, una serie di strategie dopo soggettive del rivenditore. Dall'altra parte nel centro cittadino non è più così. Tant'è vero che, ricordando le parole anche del sindaco di San Donà, che disse: questa iniziativa pregevole di carattere sociale, fatta in questo contesto, risulta molto utile, perché se l'avessi fatta in piazza, più che mai poi in una stagione come questa, che piove sempre, fa freddo e tutto il tempo è inclemente, non saremmo riusciti a coinvolgere numeri di persone da monitorare dal punto di vista della salute importanti, come invece appunto in un centro commerciale. Quindi, volendo avere un'utilità, alla fine bisogna ricorrere dove effettivamente le persone afferiscono. E allora, il segreto del successo, voi che ne avete sotto mano 30 in tutta Italia, dove sta?
secondo voi? Domanda di riserva, non ce l'ho, quindi, no, se vuole facciamo così. No, sono pronto, sono preparato. Se devi andare in però sono pronto. No, allora, chiaramente, innanzitutto vorrei aprire una parentesi, perché spesso sono presente sempre all'inaugurazione dei nuovi centri e nostri, eccetera. Chiaramente arriva sempre la solita battuta, però arriva il centro commerciale, cannibalizza il centro storico. Su questo non sono completamente d'accordo, anche perché credo che ci sia veramente spazio per tutti, al di là del fatto che adesso è un momento complicato, però comunque lo spazio c'è per tutti, anzi si può lavorare in maniera reciproca, che uno tira l'altro e viceversa, quindi non è totalmente così. Detto ciò, una grande forza del centro commerciale, al di là della comodità, perché è normale che un centro commerciale porta della comodità, il parcheggio, io poi vivo a Bologna, in una città dove è complicatissimo parcheggiare, quindi il parcheggio è il primo dato che emerge, la comodità, il fatto che hai risparmi del tempo, perché comunque trovi all'interno di un centro commerciale tutto ciò che occorre a te, tant'è che noi stiamo molto attenti a livello commerciale, noi abbiamo un ufficio commercializzazione agguerrito e che è attentissimo al merchandising mix, cioè a far sì che si creino comunque una sorta di mix di gamme merceologiche che possono veramente venire incontro a tutte le esigenze del nostro consumatore, quindi questo è un altro aspetto importante, quindi riesci a trovare un po' tutto ciò che ti occorre. Stanno aumentando anche i servizi all'interno dei centri commerciali proprio per far sì che una persona veramente riesca a risolvere proprio il clima, in estate è fresco, in inverno è riscaldato, quindi questo può aiutare, però credo che una grossa forza del centro commerciale sia quello di fare sistema, cioè di fare gruppo, e infatti tutte queste iniziative sono frutto di un'unione di forze che ti portano poi ad arrivare all'obiettivo, perché solamente facendo sistema, facendo gruppo... E quindi forse anche questa parcellizzazione che invece esiste fuori, che ognuno fa i fatti propri, che guarda... Questo è un problema, guarda, un problema che esiste. Io prima di lavorare nella grande distribuzione lavoravo nel turismo. E mi trovavo di fronte allo stesso. E lì proprio stiamo parlando identico. Tu hai menzionato prima la Sicilia, ho lavorato anche tantissimo in Sicilia, dove credo che sia una delle regioni più belle d'Italia. Delle potenzialità straordinarie. Perché non decolla la Sicilia? Perché non fa un sistema. Prendi il Mar Rosso in Egitto, hanno avuto un boom così forte perché hanno fatto sistema, hanno creato un prodotto, tant'è che chi va nel Mar Rosso spesso non sa neanche in quale albergo va, però compra il Mar Rosso, hanno creato il brand attrattivo, supportato da voli aerei, cosa che Sicilia non ha fatto. Ecco, chiusa la parentesi turistica, ma però per dire... Esatto, l'approccio con l'Italia turistica, se ne abbiamo parlato anche l'altro giorno con esponenti del settore turistico, è che è difficile. L'Italia turistica è difficile da approcciare. L'estero è facile, è quello il problema. Infatti, noi siamo frammentari, cioè arrivi all'aporto, devi arrangiarti per trovare la macchina. Ho capito, ma invece ci vorrebbe, basta poco, perché cosa credi? In Egitto 20 anni fa era, da questo punto di vista, una tragedia. Cioè, io iniziai a lavorare i primi anni ad Hurghada, che era solo la downtown egiziana, per il resto non c'era nulla. Arrivavi lì, non c'era il telefono, non c'era al momenti neanche la luce, però poi alla fine hanno fatto sistema, puoi benissimo farlo qua. In Veneto e in Romagna sono avantissimo rispetto alle altre regioni italiane da questo punto di vista. La stessa cosa può succedere a livello del commercio, cioè se tu guardi in caniesco il tuo vicino, perché hai paura che ti porti via qualcosa, non cercherai mai. E in questo, per quello ritorna a quello che ho detto inizialmente, questa sinergia può avvenire anche tra la grande distribuzione, tra i grandi centri commerciali e il piccolo negozio di vicinato o il negozio del centro storico, perché poi alla fine crei attrattività nella località e porta in persone che ti arrivano anche magari da fuori per poter visitare sia il centro storico che il centro commerciale e fare shopping in questa cosa. Quindi ecco, bisogna lavorare in maniera un po' diversa. Purtroppo si tende sempre a rimanere chiuso nel proprio microcosmo e non si capisce che facendo sistema si arriva all'obiettivo, insieme si arriva all'obiettivo, invece si fa una gran fatica e questo penso che sia una carta vincente. Quello che ha detto il sindaco di San Donà l'altro giorno proprio in questa direzione, che lui ha benedetto, anzi lei ha benedetto il nostro evento salutando,
facendo emergere con una punta di rammarico, dicendo peccato che non sia stato fatto da parte degli operatori in modo congiunto. E allora qui torniamo a un problema dell'Italia, il sistema Italia che non riesce mai a funzionare per riuscire a fare le scarpe all'estero, siamo sempre in una continua competizione. Torniamo a parlare di questo ma anche di altre situazioni tra poco, dopo la pubblicità. Allora vorrei capire anche da lei, visto che ha un po' la gestione marketing a livello nazionale, ci seguono peraltro anche da Roma, dal Lazio, dalla Campania. Siamo anche in Lazio, ci siamo Guidonia, Casilino e... Ci sono differenze negli orientamenti dei consumatori, nelle modalità di approccio, eccetera, nelle diverse regioni d'Italia? Abbiamo aperto in Sicilia, bellissima, è una sfida anche quella. Dipende chiaramente anche dalle zone. O l'italiano è si comporta nella adesso con la globalizzazione, bene o male, i comportamenti d'acquisto sono abbastanza omogenizzati, similari. Poi chiaro, può fare la differenza anche la tipologia di zone in cui sei, magari sei in una zona più a basso reddito, allora probabilmente cambiano un pochino il potere d'acquisto, quindi magari porti dei brand non di alto target, magari di un target un po' inferiore, però bene o male, insomma, noi abbiamo tantissime marche, tantissimi brand nazionali che li abbiamo su tutti i centri, quindi sono proprio dei brand dove sono praticamente presenti quasi dappertutto. Poi è ovvio che in questo merchandising mix ci metti dentro anche il negozio di vicinato o la realtà locale che a seconda delle zone cambia meno. Ecco, diciamo sull'aspetto ristorativo ci sono anche lì differenze territoriali, perché chiaramente portiamo avanti anche dei prodotti tipici locali, perché noi quello che ci vogliamo inserire proprio nel territorio. Quindi... Invece sul marketing legato agli eventi, invece qui cambiano un pochino le cose. Su questo devo dire che ci sono un po' di diversità, cioè, i gusti, ma sai, io vedo per esempio, abbiamo una serie di eventi, come ho detto prima, trasversali che facciamo sufficienti. Per esempio il Talent, questo evento che è una sorta di casting show all'interno dei centri dove si portano le realtà locali. Ci sono delle zone dove funziona tantissimo, più vai al sud più hai una ampia partecipazione. Al nord è un po' più complicato, al nord si mettono meno in gioco, c'è un po' questa, pur avendo avuto per esempio la tappa di Conegliano che ci ha stupito perché ha avuto un risultato straordinario, lì devo dire non mi aspettavo una partecipazione così forte anche a livello proprio di artistico, perché il pubblico è sempre spettatore attento, però a volte in certi centri del nord è più difficile coinvolgere. Poi ci sono delle cose culturali che in certe zone funzionano, in altre un po' meno, ecco, insomma, quindi lì... Poi dipende anche dal territorio, cosa presenti assolutamente, assolutamente. Al sud, per esempio, il fatto di dare uno spazio artistico funziona tantissimo, perché comunque c'è proprio voglia da parte delle persone di mettersi in mostra, e anche c'è tanto mania di protagonismo, e anche c'è tanto talento, devo dire, c'è tanto talento. Ecco, sul talent che ha dato una fotografia dell'Italia è emerso comunque, ci sono tanti talenti inespressi di persone che vogliono farsi vedere e ne hanno veramente di arte da vendere. Purtroppo non c'è spazio per tutti, quindi noi cerchiamo di darlo nel nostro piccolo, però in effetti questo ti fa capire anche perché funzionano così tanto questi talent show. Adesso stanno prendendo molto piede anche tutto ciò che sono attività enogastronomiche. Infatti questo è l'altro settore dell'enogastronomia su quale puntano tantissimi, ed è funzionante, cioè qualcosa che tantissimo, funziona, a parte che le persone comunque continuano sempre a mangiare, quindi c'è sempre questa esigenza, c'è questa voglia anche comunque di buona ristorazione, ecco, cioè si sta un po' calando il fatto di mangiare cose così tanto per nutrirsi, ma c'è proprio una cultura, sia una cultura legata alla cucina del benessere, che una cultura anche legata proprio alla tradizione, al ritorno un po' a certi valori, tant'è che anche le linee per esempio di Coop legate al biologico stanno funzionando molto, perché le persone stanno anche molto attente all'alimentazione. Ecco, l'ultimo calo, se ne parlava un po' prima fuori onda, dei consumi registrato dalla Confcommercio,
commercio è preoccupante, perché va a intaccare anche il settore alimentare, quindi vuol dire ormai che le persone sono arrivate veramente a una soglia di grandissima attenzione a tutto. Sì. Il discorso dell'IVA che sta preoccupando il settore del commercio in senso lato, non esula naturalmente la grande distribuzione, questo la è stato piccola. un altro dei motivi di un po' di calo Esatto. Cosa ne pensate voi, e poi se questo potrebbe anche sollevare vostre reazioni congiuntamente con altri oppure no, per tenere allerta il governo su certi provvedimenti? Allora, chiaramente da parte nostra più ci sono strumenti per far sì che il consumatore abbia dei benefici, meglio è, quindi da parte nostra sarebbe meglio arrivare a un ulteriore calo dell'aliquota, perlomeno non aumento, perché è comunque sempre un danno. Al momento attuale non ci sono state ancora prese di posizioni, eccetera, perché poi ci rendiamo conto anche delle difficoltà poi che ha anche il governo nell'attuare politiche, però è normale che noi crediamo nello sviluppo del consumo, perché crea economia e crea movimento, cioè la cosa peggiore è la sedentarietà, rimanere fermi, cioè, bisogna creare movimento, l'ha detto anche Squinzi sì, ieri, bisogna creare movimento, muoversi, e poi chiaramente noi non siamo in questo momento nella stanza dei bottoni, però ecco, cioè, quello che ci piacerebbe è che si creassero sistemi normativi per far sì che si sviluppasse, per creare ulteriormente posti di lavoro, creare movimentazione, eccetera. Ecco, cosa fate per il sociale? Probabilmente la domanda è rivolta perché abbiamo puntato sul titolo e per noi il sociale. Noi facciamo tantissimo per il sociale, noi, tant'è che anzi invito, ne approfitto di questa opportunità che ci date, ad andare anche all'interno del nostro sito che è gruppoigd.it, dove c'è il bilancio di sostenibilità che noi ogni anno fate il bilancio quindi facciamo da 2 anni il bilancio di sostenibilità, a breve presenteremo quello 2012, dove comunque emergono tantissime attività. Noi facciamo cioè, diamo spazio a tante associazioni locali per fare raccolta fondi, cioè il fundraising all'interno dei centri, proprio perché, ripeto, sono luoghi dove c'è grandissimo movimento, quindi vogliamo dare supporto a queste associazioni. Facciamo tante attività trasversali, abbiamo visto la solidarietà legata alla prevenzione, lavoriamo con tante realtà a livello nazionale, ANTA, AIL, l'ILT, dove oltre a dargli spazi per poter fare loro attività appunto di raccolta con, per esempio, vendita di uova pasquali, le stelle di Natale, eccetera, diamo anche proprio spazio per divulgare il loro credo e la loro mission, e poi tutti questi eventi dove comunque cerchiamo di supportare, coinvolgere anche le poi questo aspetto si ripercuote anche verso i nostri punti vendita, i nostri clienti, cercando comunque un po' di sostenerli laddove è possibile. La stessa Coop fa tantissime attività sociali, ti porta la spesa a casa per i bisognosi, quindi l'attenzione massima proprio a questo. Insomma. Infatti si tratta poi tra l'altro secondo me di anche essere informati su quello che viene fatto, proposto eccetera. Molte volte si riscontra che ci sono tante iniziative che vengono fatte, però le persone non riescono ad avere l'informazione giusta al momento giusto, quindi sempre la raggiungibilità tra domanda e offerta, che è uno dei limiti che ci si trova, non solo nel mondo del lavoro, perché ci sono aziende che cercano lavoratori di una certa qualifica, quei lavoratori dicono che non trovano lavoro, però non c'è l'incrocio. Ecco, in questo per esempio noi abbiamo fatto, mi hai dato un assist per parlare di un evento che abbiamo ospitato all'interno dei centri, ed è un evento che è stato anche questo prodotto da noi, si chiama la bussola del lavoro, dove mettiamo proprio a confronto domanda e offerta di lavoro, dove quindi diamo ospitalità ad aziende che cercano personale, ovviamente abbinato a questo diamo anche gli strumenti per far sì che le persone possano cercare in maniera autonoma lavoro, perché ci troviamo di fronte a una realtà dei neodisoccupati, che sono questi over 40 che si trovano e non sanno magari come andare a cercare in maniera corretta lavoro, quindi all'interno di questo evento, oltre a creare opportunità di lavoro, diamo proprio gli strumenti di formazione e di orientamento al lavoro, come rifare il proprio curriculum, come... credo questo che potrebbe essere un evento che secondo me dovreste anche ripetere. Sì, no, questo ha avuto un successo straordinario, e un dato che è emerso da questo evento è che più dell'80% delle persone che sono venute in quei giorni al centro commerciale erano over 40. Quindi non erano più i neolaureati, anzi probabilmente i giovani
Ma è un non problema, ne abbiamo parlato anche l'altra sera in diretta con degli ospiti, abbiamo dedicato una trasmissione di 2 ore a questo tema qui. L'offerta, che è il problema dell'Italia, dei 15-24 anni, è un non problema, perché quasi tutte le famiglie dicono: ma io il quindicenne non lo mando a lavorare, un ventenne forse sì, ma su quanti sta cercando lavoro con ansia, il 24enne è ancora in famiglia, molte volte cercucchia. Sono i 35enni, i 45enni, i 55enni che sono con l'acqua alla gola e che se non hanno un posto di lavoro mandano tutta la propria famiglia a sprofondare. E poi non sanno come cercarlo. E non sanno come cercarlo perché hanno sempre lavorato. Esatto, hanno sempre lavorato. Poi un 45enne ha iniziato a lavorare, diciamo 20 anni fa di media, no? 25. E c'erano delle dinamiche di ricerca di lavoro completamente diverse. Adesso il mondo si è evoluto in una maniera talmente rapida che uno che magari è sempre stato in un'azienda non sa poi come muoversi, e questo infatti noi con questo evento cerchiamo di aiutarli in questo, però ci piacerebbe anche in alcuni centri ospitare proprio degli sportelli continuativi di orientamento al lavoro, potrebbe essere un'idea, perché i neodisoccupati ahimè sono sempre tanti, e non è facile che un 45enne, un 50enne venga anche assunto da un'azienda perché magari uno preferisce. È un aspetto drammatico. Il giovane secondo me ha meno di questi problemi perché sa meglio come muoversi. Infatti è molto importante. Andiamo in pubblicità subito, poi andiamo a completare questi discorsi. Allora, parliamo anche un attimo di previsioni, abbiamo pochi minuti a disposizione, previsioni per il futuro e iniziative o progetti che avete, perché in un momento come questo tanti imprenditori tirano i remi in barca, stanno a vedere chissà che cosa succede, aspettiamo che il governo si imposti, altri si buttano fuori. Voi che cosa voi siete italiani, giusto? No, noi abbiamo una società controllata da noi che si chiama Winmar, che lavora anche in Romania, però in questo momento IGD parliamo di Italia. Sfera di cristallo ci vuole qui per capire cosa prevede. No, noi chiaramente ci siamo, quindi diamo un segnale di esserci, quindi continuiamo ad andare avanti con iniziative, proprio perché è importante adesso far vedere che ci sei, e che abbiamo tantissimi eventi che noi stiamo organizzando. Per esempio qui in Veneto abbiamo adesso un grosso evento di fitness proprio a San Donà il secondo weekend di giugno. Quindi è attivissimo il centro tra San Donà assolutamente, tra San Donà e Conegliano. Conegliano abbiamo fatto Video Games Party lo scorso weekend, che è un evento sui videogiochi a livello nazionale che verrà replicato anche a ottobre a San Donà. Sempre a San Donà faremo il talent show anche, insomma, quindi tantissime le cose che facciamo continuamente. Continuiamo con gli eventi solidali, Salutando va avanti. Adesso abbiamo questo progetto che ha fatto emergere il direttore generale dell'OS il 10 proprio in conferenza stampa, di fundraising per acquistare questa auto medica, però ancora in fase, diciamo, embrionale, però lo faremo sicuro. Quindi insomma noi continuiamo ad andare avanti sempre con questo tipo di attività. Il piano marketing futuro di IGD prevede proprio sempre di più anche attività che siano allineate a quello che è un po' la tecnologia che avanza, quindi applicazione dei centri, insomma cerchiamo di mantenerci al passo anche in questo senso, pur consci del fatto che è poi importantissimo, e quello che farà sempre la differenza sarà il fattore umano, cioè comunque la disponibilità, la competenza degli addetti ai lavori sarà sempre quello che farà la differenza in assoluto. Al di là Cosa importante. Voi tra l'altro proprio nel centro commerciale questo Veneto, uno dei due in Veneto di San Donà, avete fatto anche qualcosa di attenzione, un avvito di attenzione all'abenambiente, sono i pannelli fotovoltaici. Sì, quello ormai li stiamo mettendo in tantissimi. Esatto, quindi questo è importante. Sì, però. Sì, noi abbiamo un po' di centri che stanno anche certificandosi, proprio perché noi vogliamo mantenere questa attenzione sia al consumo energetico che al consumo di acqua, eccetera. Quindi insomma da questo raccolta differenziata, quindi sensibilità all'ambiente. Questo in assoluto è un percorso che abbiamo portato avanti tra i primi, e continuiamo ad andare in questa direzione, anzi sempre di più sviluppiamo questo tipo di attività. Parallelamente a questo però vogliamo creare sempre più dei centri che siano veramente a misura d'uomo e che non siano solamente luoghi deputati allo shopping. Quindi crediamo molto in questo concept di luoghi di aggregazione, no?
ci sono sempre state un po' polemiche, sì, c'è chi li aveva definiti non luoghi, chi li definisce addirittura gli agorà del terzo millennio. Sono luoghi di aggregazione dove sviluppano comunque presenze e come tale noi dobbiamo cercare di lanciare dei messaggi positivi e di creare sempre più ambienti confortevoli per le persone che vengono a visitarsi. Ma si tratta di una competizione che di fatto bisogna riconoscere esiste, assolutamente. Si è parlato con la nuova legge del commercio nella regione del Veneto di dare possibilità ai centri commerciali di ristrutturare nei centri storici determinate aree per creare lì, nell'ambito di un centro commerciale naturale, il centro commerciale artificiale, anziché fuori, dispersi in queste località. Voi avete intenzione di approfittare di queste... Beh, per adesso ancora il piano industriale non è ancora previsto cosa di questo genere. Sicuramente nel futuro ci sarà anche un ritorno ai centri urbani. Infatti perché sono anche quelle... Queste sono secondo me ci sarà anche un ritorno ai centri urbani, da questo punto di vista nel futuro sì, anche perché soprattutto in certe città dove i centri storici sono ben sviluppati, credo che ci sia anche un ritorno. Lei che poi lavora nel marketing e poi ha detto ha avuto un'esperienza anche nel turismo, che consiglio si sentirebbe di dare ai vostri competitors, in questo momento sofferenti competitors dei centri cittadini? E quindi dov'è che secondo se lei dessero il ruolo di manager, no? Fare sistema, io crederei fare sistema perché alla fine è quello che, cioè se tu, poi adesso dico una cosa che va contro il mio lavoro adesso, però in effetti se tu crei dei centri storici accoglienti, dove io ho visto per esempio a Bologna, hanno creato tanto contestati T-Days, cioè sarebbero il centro storico aperto al pubblico e chiuso alle macchine. Pedonalizzazione. Una pedonalizzazione globale. Alla fine ha portato comunque dei benefici, tavolini nelle strade, insomma una cosa... È che secondo me ci sono troppi interessi. Poi devi cambiare anche struttura, mentalità, avere dei parcheggi efficienti, però alla fine sono situazioni che creano un centro storico accogliente dove la gente va tranquilla, dove gira, però si raggiungono gli obiettivi facendo sistema, facendo gruppo, però anche questa cosa qui dei T-Days, grande contestazione, come anni fa quando spostarono uno dei mercati storici di Bologna, che era la Piazzola, dalla sua location naturale, la spostavano temporaneamente in una via del centro perché dovevano fare un parcheggio. Contestazione, addirittura Maurizio Costanzo, successe di tutto, poi a parte che non volevano più ritornare alla vecchia location perché gli piaceva più quella nuova, ma poi adesso, con questo parcheggio che c'è un beneficio per tutti, quindi credo che il far sistema sia la maniera migliore per risolvere la crisi. E questo è il problema degli italiani. Il problema degli italiani è fare sistema, rendere i centri storici accoglienti, fare attività dove la gente comunque va, gira, vede. Noi, la nostra forza è questa, uno va nel centro perché c'è un'attività, c'è un'accoglienza, come abbiamo detto all'inizio, la comodità, si sente coccolato, l'accoglienza, la comodità, le opportunità, perché anche a livello economico ovviamente devi trovare dei vantaggi. Trovare un accordo tra le amministrazioni cittadine, comunali e quant'altro e il commercio, e non sembra questo fattibile, possibile con tutte le opposizioni, i contrasti che ci possono essere. Ma uno deve avere ben chiaro l'obiettivo, dopo che ha ben chiaro l'obiettivo andare nella giusta direzione. Insieme, tutti insieme. E non seguire le polemiche o dire questo ha detto così, vado contro per partito preso. Assolutamente. Allora, grazie di essere stato qui con noi, buon rientro naturalmente. Grazie, io sono io a ringraziare voi che ci avete dato una straordinaria opportunità e poi dopo con Elena ci vedremo perché abbiamo tanti eventi, quindi infatti ti rivedremo all'interno dei nostri centri perché abbiamo delle iniziative importanti che... E quindi noi avremo nuovamente il nostro ospite per raccontarci un modo diverso di concepire il commercio, diversa la prospettiva con cui ve la presentiamo, anche per vedere tutto con un occhio critico, quindi non subire passivamente opinioni ma vederle sotto vari profili e perché no, come giustamente ha suggerito, trovare lo spunto per avere delle soluzioni ai problemi. Bisogna sempre trovare le soluzioni, in un momento, in un mondo di grandi problemi, l'unica via è la soluzione che bisogna che ognuno di noi riesca a trovare nel proprio ambito. Grazie ancora. Non sono problemi ma opportunità. Opportunità, ecco. Grazie ancora, arrivederci, buona giornata.